LA MAZIONE MAGICA E' uno esclusivo che ha delle regole ferree, vestirsi eleganti è una di quelle Niente animali, niente gioielli, niente ospiti senza invito, niente telefoni, niente incendi E soprattutto, e senza nessuna eccezione, niente magie, a meno che tu non sia un membro Cosa? E come fanno a divertirsi con tutte queste regole? Sono tante regole, ma permettono a tutti di divertirsi in sicurezza Ok, siete a posto, parola magica alla porta Eh, sarebbe apriti sesamo? No, la parola la conosco io, per favore Non capisco a cosa serva la sicurezza in un club Avanti Tu, guardia, chiedo di conferire con l'alto consiglio di questo circolo magico È un club molto esclusivo, signore, devo sapere come fa a conoscerci La tua carta è questa qui Ah, e chi ti ha iniziato alle arti oscure, Vapore Smite? Ecco, c'è questo posto chiamato la Magione Magica, è un circolo privato di magiche Cosa? Quindi mi stai dicendo che dei mortali hanno istituito una società esclusiva di stregoni E io non ne faccio parte di diritto? Oh, no, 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 il prigioniero ha fatto di nuovo puff Posso avere il suo dolce? Questioni che non ti competono Permettimi l'accesso senza domande Non se prima non cambierà il suo outfit Molto bene Oh, incredibile, che numero Mi perdoni, signore, non avevo compreso il suo talento, prego E se hai risparmiato la mia collera Artist In questa Magione ci sono molte stanze E in ognuna presentano un numero diverso Iniziamo dal santuario della stregoneria Poi andiamo alla piazza dei fattucchieri E subito dopo Nonno, nonno, ti prego, fammi andare Sono troppo gasato per seguire voi due Sì, puoi andare dove vuoi, ma per favore, Ben, rispetta le regole Ah, che nipote Tranquillo, nonno, è vero, Ben a volte è scatenato Ma non è detto che anche oggi si caccerà nei guai, non credi? Con chi hai viaggiato finora? Dai, andiamo Ci aspettano meraviglie magiche Le persone che cerca sono qui Con l'autorità del più grande conoscitore di arti oscure del mondo Io, stregone, esigo di poter conferire con voi Fatevi vedere Puoi chiamarmi? Shastafei E io sono halli?